L'unico figlio dell'eterno Padre, promesso a me ha già di scoprirsi a noi, forse stava che gli avessi suori, o quanti regi, o quanti gran profeti, hanno desiato di vedere il giorno, che dice che si avrà fra voi il soggiorno. Orrante tutto i poveri pastori, da Cernel tiene una campanella, col pollo del poema, ria verginella, fatta la patria obre, tra l'uomo e Dio, forse è cambiato il nostro fianco e il viso, sei il cuore, il dolore del paradiso. Non ti patir dagli occhi nostri mai, e a te le odie a te daremmi onori, sempre cantando i tuoi celesti amori. Grazie. Grazie.